L'unica cosa che ho detto è il mio pisello Non so se si chiama Beppe Sicuramente si chiama Vendola Che fuè Beppe Vendola Buongiornissimo Caffè? L'ho già persa Dove vai? Ah Dove vai? Non vedo più Merda, mi hanno già ferito Ah Gente Le mie pesette fa schifo E' l'unico gioco in cui quest'arma fa schifo Questo Aiuto Ma dai Ma queste sono le mappe di code Fatte peggio Eh ma infatti è il code di Il po' che ha fatto Ok, mi ha ucciso con una Io su questo gioco sto prendendo degli spaventi che solo io posso capire E' Geova E' che Geova capisce? E' ma Geova e Bran Uuuuh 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 Che cicchilatta E' Brando che è? E' Dio supremo dei Giovanni no? Eh, va bene Il suo ragionamento non fa una piega Però il mio cervello ne ha tante invece Che schifo Anche il mio cervello ne ha tante di pieghe Che schifo il cervello con le pieghe Beh, se te avessi il cervello dritto allora ci sarebbero problemi E' l'unica cosa che ho dritto al mio episodio Spero non adesso No adesso no Vabbè Di certo non gli diventa dritto giocando a Blackscore D'anzi Mi sa muci Ammucisce qua Ammucisce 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 No non lo so più dire Aiuta Si ammunisce E' anche Che gioco di merda Comunque questo è il secondo gameplay che vi portiamo Promo caldo trovate Vi sotto in descrizione Trovato di merda Sempre ormai non moriamo di paura prima Oh mio Dio è successo Qualcosa di incredibile Bella Bella questa è Oh mio Dio Che c'è successo? Comunque Se vi interessa il gioco ci fa cagare Noi poi lo giochiamo tanto per Cioè diciamo che lo giochiamo per per gratis Mica per altro Non perchè è il gioco più bello del mondo O perchè ci pagano No ma non ci pagano per farlo C'è successo Adesso tra un po' mesi temico ma forte Ci pagano anche per quello per caso Ah perchè sarei miliardario se mi pagasse Mi dice No penso Spero Inoltre Figa Guardalo come salta Ma che gioco è? Ma che gioco è? Ma chi ce lo fa fare? Comunque ragazzi Server Discord è qui sotto in descrizione Eh Esatto Entrate ci trovate Possiamo giocare assieme Sì possiamo giocare insieme Possiamo parlare insieme Se volete parlare Possiamo giocare insieme Se volete No se volete fare l'amore E lì quelle ci sono le ragazze in via Dipende se voi siete delle belle toppe Allora io sono disponibile Lui ci prova sempre Beh l'importante è crederci no? L'importante è crederci Giusto Si ma in questo gioco io ci credo come una cagata di piscio Che cosa significa? Ecco non ci credo Il suo ragionamento anche stavolta non fa la pena Invece il tuo cervello si Io lo ripeto Oh ma non credo ma cosa? Questo gioco ha fatto col pene Non è fatto più culo Il pene se sarebbe dire Già di un complimento Guardalo guardalo che camperone questo pezzo di merda Ci pure che fa Qua due è forte C'è ben poco da fare Ma c'è una macchina Chi n'abbia che si è presto Ti ricordo il free to play di Steam Mi raccomando se volete provarlo in questa lenda Anche se ve lo spessi costa un account di Steam Un po' di tempo per scaricarlo No Perdete soltanto il vostro tempo Oppure magari vi piace Questo io non lo so Ho trovato una balla Così Oh mio dio Ti giuro queste cose non le capisco D'affanculo Mi stavate succedendo Ti giuro prendo paura a guardare la mappetta Io a volte Sei una persona particolare Eh ma penso di averli dietro invece ce li ho davanti Uuuu madonna che kill Guardalo il camperone Eccolo Eccoti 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 Ti sparano ti sparano Ti sparano Sono morto C'è sempre lo stesso che mi ammazza però Eh vabbè ho nessun morto Niente pure cosa Ma lei che arma usa? Il TAR E' l'unica che riesco a muovere Pure io L'MP7 è proprio schifo la merda Per fare l'eroe posso un bando Per farle capire che si sbaglia E non è alzino Ma poi è il suono C'è per un headshot è tutto sto casino Cioè questo è solo dei Lei l'ha evitato proprio perfettamente Questo è solo dei litter E' esattamente così litter Ma sentite che casino E' vero cazzo Sembra uno che lancia una gomma Ma chi si ma no Guarda non dico che cosa sembra Non dico che cosa sembra Perché è una porcheria Non posso dirlo Ma c'hai gli occhi nel culo A volte si Guarda è un'arma volante Ma bellissima la prendo Magari No ma ha portato il sfiga l'arma Ah no questa è quella Vabbè oh ragazzi è ingiocabile Questi qua hanno delle belle armi Io ho il TAR Ok ok ho cambiato l'arma ho cambiato l'arma Non mi ammazzatevi prego Ma perché Ma che cos'è Ma C'è allora io Tasto destro L'ho ucciso Io per togliere la mira Devo schiacciare Io per togliere la mira con questa arma Devo schiacciare due volte il tasto destro Ma Eh Shotta il coltello Boh E chi lo usa il coltello? Ma no Io c'ho provato Oh l'ho ucciso l'ho ucciso Oh Che pezzo di mano lo sai Col coltello Che qui in sto gioco non serve neanche a mirare Perché i colpi sono completamente diretti Vabbè però se siete in 3 di Ocana Mi ha sciottato sto pezzo di mano Ok dovremmo mettere i Bip Si mi paventa male No dai non mettiamoli Siamo trasparenti Va bene A me piace la trasparenza Anche a Matteo Renzi piaceva Però lui è scomparso Ma perché No no ti spiego L'hanno beccato insieme a Beppe Vendola Chi è Beppe Vendola? Non so se si chiama Beppe Sicuramente si chiama Vendola Che forza Senti non me ne frega niente Se lo edito io la metto io Se lo edito te la metti te Ci metti una sua immagine qua La voglio qua davanti Ah no lui ti vendola Lui ti vendola E' un proce E' un politico proce Ma no E' un scherzo E' proce davvero Ma metteci il Dottor Nousaradan Conosci il Dottor Nousaradan Ma che arma è? Adesso metti la faccia del Dottor Nousaradan E' bellissimo quel Dottore Lui è di tutti politici italiani Eh ma se poi dopo il Fido lo editi te? Eh vabbè dai lo conoscerai Il Dottor Nousaradan Ok ho trovato un'arma Ok Non mi fido più neanche dei miei amici E io preferisco ogni titolo Ah dovevo accoltellarlo Bella Abbiamo perso Mi piace quest'arma Anche se è un raso La pistola non rincula per davvero eh Dai lo sciocco Che schifo Ah bene Basta questo gioco non lo portiamo più Dopo il Dottor Nousaradan E' Michi Vendola E' Michi Vendola Questo video si intitolerò Michi Vendola E' Dottor Nousaradan Noousaradan Noousaradan